Osservando la vita Una folata di vento porta con sé la foglia Che l'albero a malincuore ha lasciato cadere Quella foglia che ha visto nascere, crescere ed ora morire Non può più tenerla con sé A primavera avrà bisogno di spazio per il nuovo germoglio Lei, sofferente e pallida, lotta finché può Per poi arrendersi al corso della vita E un po' danzando E un po' sbottando Se ne va